Luca Potara Fredda, Di Biagio Mattia, Ed Mac, Luca S.K. Devin, Flocco Kevin, Team Grandone, Giazzossi Ressandro e Gia Sedoni, Cesca Papiano, Di Luca, Elisabetta, Guerrini, Massimo e Vinovato Nicolò, con il sportivo a premium. Qualizza Martina, del B2M Energy, Cilin, Leonardo Caprivesi, dell'Arma Zarelli, in direzione l'Oretto, Eugeni, Bai, di Neme di Buia, con Denaro Pederico, Milan Matteo, Papo Alice e Zaccariotto. Valder, Rospetto, per cortesia. Valder. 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 Veloce! Sì, Alessandro, veloce! Ehi, colunore superiore, dai, dai, dai! Via tutta lì, butta giù! Vai, via, via! Viva! Più tu, una vincita! Vai Diego! Diego, vai, vai! Vai Diego, muova giù uno, muova giù uno! Tira su Ale, tira su! Tira su! Tira su, Tira! Vai, vai! Vai! Veloce, tu stai fischio! Veloce, bravo! Tira su il cambio! Lanna, fia! Vai! Veloce! Veloce! Ale! Dì Luca! Ale! Dì Luca, dì! Veloce! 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 الة! Veloce! Tutta! Tira! никовio! Alessandro! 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 Dì Asci rancavo! Nelper si roma! Un altro giro! Ultimo giro! Alessandro! E' arrivato il certista, facciamo un applauso il certista Vai Diego, non volare! Passalo adesso, vai Ale! E accompagniamo che il terzo è arrivato Tensione Lorenzo Bravo Ale! C'è l'ingorgo Ingorgo la prima curva 20 gli atleti, 15 i minuti di gara E' difficile apprendere la staglinetta di San Simone E' difficile apprendere la staglinetta di San Simone Dai Nicola, dai! Dai Nicola, dai! Dai Nicola, dai! E' stato rivenuto un braccialetto di una bambina Penso sia argento Chi l'ha perso in questo palco E un braccialetto di gara Dai Davide, guarda Davide, ce l'hai qua. Guarda Davide, guarda, ce la prendi. Dai Davide, bravo. Dai Filippo, bravo Filippo. Dai Nicolás, largo e poi finiamo. Dai, dai, bravo. Sulla rampa, là giù, devi stare leggerissimo. Torno per sale Nicolás. Vado giù. Via adesso. Dai Manuel. Vai adesso, aspetta. Vai, vai Mici, vai. Basta papà. Guarda, vai Davide, guarda lo che c'è lì davanti. Filippo uguale, è insieme. Via così, Mici, via così. Non aver paura, via così. Dai, non c'è niente dietro, non vuole. Non vuole. Via, via, via Michele, via, spinge, dai. Dai Michele, spinge. Dai Mici, torna sotto, credici Mici, dai. Dai Davide, dai. Dai Davide, bravo Davide. Arriva la Penta con la campana. Ultimo giro. Ultimo giro. Di G6, G6 al box partenza. G6 al box partenza. Dai, Antonia, dai. Sette. Arriva. Termina la gara. Buratti Nicolò. Fine. Fine. Maria. Buongiorno. Grazie a tutti.